Manco parla col cane mio Soprattutto con una lingua E la tua E salorita Senti Campetti da gara Sì Ciao Ciao Sì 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 è il primo volo dopo anni e anni di simpulatore questa barra non ti riesce anche a tenere l'aereo dritto l'ansia sale e il suo absurdo è venuto il viaggio nooo la pista è corta si rimane avrà tirato su da una strada